Un vero e proprio pool è quello che da tempo opera dentro il Palazzo di Giustizia di Agrigento, un dipartimento anticorruzione e reati contro la pubblica amministrazione voluto dal procuratore aggiunto Ignazio Fonso e composto dai PM Santo Fornasier, Alessandro Macaluso, Salvatore Vella, che come il famoso pool antimafia di Falcone e Borsellino si scambiano notizie e informazioni sulle più scottanti indagini del malaffare. Al momento l'attenzione è puntata tutta su Palazzo dei Giganti ad Agrigento, dove sembrano allargarsi a dismisura le inchieste aperte. 3 su tutte, commissioni consigliari, PRG e ultima quella relativa alle assunzioni sospette di consiglieri comunali in associazioni di comodo. Da qui le frequenti visite di forze dell'ordine al comune per acquisire fascicoli, documenti, atti. Sul presunto scandalo delle commissioni consigliari, ben 1133 nel solo anno 2014, indagano PM Macaluso e Fornasier, mentre sul PRG e sull'arcipelago, che ruota attorno allo strumento urbanistico, concessione edilizia, certificazioni C4 e prescrizioni esecutive, l'inchiesta è affidata ai sostituti Vella e allo stesso Macaluso. E le inchieste toccano anche altri enti. La Guardia di Finanza ha operato stamane un sequestro di documenti alla sede della Confartigianato di Agrigento in relazione all'indagine sull'assunzione del consigliere Alfonso Vassallo avvenuta nel luglio 2012, pochi giorni dopo l'elezione a Sala Sollano. Secondo la legge, a pagare lo stipendio all'ex consigliere è stato il comune, che ha rimborsato il datore di lavoro per i permessi che Vassallo avrebbe chiesto per esercitare l'attività istituzionale. Confartigianato gli ha ugualmente erogato lo stipendio da dirigente, salvo poi chiedere ed ottenere rimborso dal comune. Il pool di magistrati vuole accertare se ci siano state irregolarità nelle procedure ed ha disposto appunto il sequestro probatorio di tutti gli atti.